da l'acqua è salmella non è il cestino per i biglietti? non c'è il cestino, mettilo lì mettili lì lì, lì qui, qui ce ne erano degli altri voglio metti metti qua, metti qui no c'è lui, c'è lui, c'è lui che fa il quattro io? posso? è il mio posto e non lo trovo, non lo so è il mio posto, mettili lì non è Gianni, è Celestino sono io qui, Celestino non li tocca nessuno è il mio posto è il mio posto è il mio posto il suo uomo ci va a ganarlo ciao vai tieni un po' di diretta siamo in diretta ragazzi siamo in diretta tavolo VIP la donna con la mimosa incorporata ragazzi buonasera a tutti buonasera buon bene arrivato la sera del single welcome to the party come si suol dire vai buonasera a tutti buona festa della donna